Questa è una bellissima poesia di Italo Calvino e loro sono i ragazzi della scuola per attori del teatro stabile di Torino. Io spero che a narrarti riesca la mia vita all'età che tu hai ora. Copri il fuoco la truppa tedesca, la città dominata, siamo pronti. Chi non vuole chinare la testa, con noi prenda la strada dei monti. Silenziosa sugli aghi di Pino, sospirosi vicini di Castagna, una squadra nel buio mattino discendeva all'oscura montagna. La speranza era nostra compagna, a saltarca con salti nemici, conquistandosi la vita. in battaglia, scarsi e laci e pure felici. Avevamo vent'anni oltre il monte, oltre il monte, che in mano è verità. Vedevamo andata e riva la vita, tutto il bene del mondo oltre il monte. Tutto il bene avevamo nel cuore, tutto il bene avevamo nel cuore. A vent'anni la vita è oltre il monte, oltre il fuoco comincia l'amore. Non è detto che fossimo santi. L'eroismo non è sopra umana, corri e abbassati dai, corri avanti. Ogni passo che fai non è vano, vedevamo a portata di mano. Oltre il tronco, il ciaspuglio e il caneto. L'averire di un mondo più umano è più giusto, più libero e lieto. Avevamo vent'anni oltre il monte, oltre il monte, che in mano è verità. Vedevamo andata e riva la vita, tutto il bene del mondo oltre il monte. Tutto il mare avevamo di fronte, tutto il bene avevamo nel cuore. Avevamo andata e riva lì e oltre il monte, oltre il fuoco comincia l'amore. Avevamo andata e riva lì e oltre il mondo oltre il mondo oltre il mondo oltre il mondo oltre il mondo. Per lì e oltre il mondo oltre il mondo oltre il mondo. Avevamo eutano, Teve, quella ele che non staat è vicenda. Avevamo eutano, Andrea. Applausi e riven quanto a vis weserete gli eroi, Cheamati o Shine, dein ponder ma summer... Avevamo eutano, e cheamati richi! Ormai tutti hanno famiglia, hanno figli. La storia di ieri, che non sanno la storia di ieri. Io sono solo e passeggio fra i tigli. E vorrei che quei nostri pensieri, o le nostre speranze in seguito, ripetessero quel che tu speri. Oh ragazza, color dell'aurora. Grazie. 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 Grazie.